La casa di fantasmi Sono felice E tu prima hai detto Sono felice Devo dare il nome anche a questa cosa? Io vorrei far morire la morte Non devi dire quello che si vede Devi dire quello che non si vede Quello che si vede si vede E che lo dice a fai? E che lo dice a fai?